allora stasera eugenio montale con una poesia tratta da ossi di seppia il titolo è tramontana ed ora sono spariti i circoli d'ansia che discorrevano il lago del cuore e quel friggere vasto della materia che discolora e muore oggi una volontà di ferro spazza l'aria, vivelle gli arbusti, strapazza i palmizi e nel mare compresso scava grandi solchi crestati di baba ogni forma si squassa nel subbuglio degli elementi e un urlo solo, un muglio di sciarpate esistenze tutto schianta l'ora che passa, viaggiano la cupola del cielo, non sai se foglie o uccelli e non son più e tu che tutta ti scrolli fra i tonfi dei venti disfrenati e stringi a te i bracci gonfi di fiori non ancora nati come senti nemici, gli spiriti che la convulsa terra sorvolano a sciami mia vita sottile come ami oggi le tue radici grazie a tutti